Quattro balla. Abbiamo fatto il tre con mezza e otto passi in mezza. Il quattro balla che si segna così sono otto passi e uno balla. Allora sapete che quando facciamo l'uno balla, facciamo un, due, tre, un, due, tre di fronte, scatto, uno, due, tre, quattro, cinque, elastico, ok? Tre, quattro, cinque ed elastico. Questa è la finale del quattro balla. Praticamente otto passi come tre con mezza e ci mettiamo l'uno balla finale come l'elastico. Proviamo. È tutto un giro, tutto un giro, tutto un giro, tutto un giro. Ok. Otto. Adesso li contiamo. Sì, adesso li contiamo comunque. Ah, eh, fatti così corti, non fatti le lunghe. Proviamo ad andare un attimo con la musica, vediamo. Pronti? E via. Eh, no. Cambio, cambio e chiusura. Chiusura. Quattro, spalla. Scatto. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Scatto. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Scatto e saluto. Come va? Sì, scatto. Sì, scatto. Sì, scatto. Metti giù il nove, che è il mio sinistro, destro per nove, giù, scatto. Sì, scatto. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. Sì, scatto. Sì, scatto. Sì, scatto.